Dopo un rocambolesco salto giù da un precipizio altissimo, Sion ed Erik riescono finalmente a sfuggire ai guardie di Hellador, che li inseguivano. Dopo essersi riposati in una chiesetta, decidono di tornare di nascosto a casa di Sion, a Rocca Pietra, seguendo una strada diversa, nella speranza di eludere l'instaccabile Hendrik. Prima però il nostro eroe deve aiutare Erik a recuperare il globo rosso nei bassi fondi di Hellador. Peccato che il cimelio sia scomparso, quindi devono mettersi sulle tracce della canaglia che ha probabilmente rubato, ovvero Declan, l'ex complice di Erik. La ricerca li conduce in una locanda, che i due erano soliti bazzicare. La locandiera spiega che Declan ha fatto carriera e ora è l'orgoglioso proprietario di un negozio in una zona costosa dei quartieri alti di Hellador. Adesso che i due hanno una nuova pista, corrono nella parte ricca della città. Ed eccoci qua ragazzi, torniamo con il nostro sesto episodio di Dragon Quest, quindi dobbiamo andare a cercare ad Hellador, scusate, il famoso Declan, come abbiamo detto a inizio episodio. Allora, cerchiamo la mappa, il negozio di Declan, e siamo riusciti ad accedere nella parte alta usando le funi sulla chiesa. Questo dovrebbe essere il negozio di vecchio. Quindi vedere la mappa. A meno che non sia qua, perché qua è una villa molto lussuosa, ma che non sia questo, che magari ci sia da entrare qua dietro, non credo, Vediamo signori. Ecco, è qua, è qua. Wow, nice place you got here. Welcome, welcome. Feel free to browse. You'll find we only stock the very finest wares. That's good, because I'm looking for something very special indeed. Happen to have any orbs in stock? Erik! Long time no see, old pal. Erik! My brother, my compadre, my partner in crime! It's really you, large as life and fighting fit. I'm so happy to see you. You have no shame, huh? Get your backstabbing hands off of me! You always were full of it, Dirk, but this really takes the cake. Admit it. You sold me out and sold the orb so you could buy this place, didn't you? I promise you, I never sold you out. I was worried sick about you. I only opened this place to try and help you. Oh, yeah. And how does that work, exactly? How does you opening this place and lining your pockets while I rot in jail help me? Look, I was never much of a thief, you know that. But it turns out I know how to sell stuff. I got a gift, even. When you got nabbed, I spent months racking my brains for ways of busting you out. I couldn't stand the thought of you being in there. In the end, I realised I'd have to give up the orb. I took it to the king, told him I found it somewhere, and pocketed the reward. Then I used the cash to open up the shop here, and poured all my profit into bribing the guards up at the castle so they'd let you escape. Now that you mention it, I did think it was weird they never tossed my cell the whole time I was digging that hole. Exactly. I was paying them to turn a blind eye, weren't I? Okay. I'm sorry. I'm sorry I doubted you, partner. That's the spirit. Erik, old pal, it's so good to have you back.
But I need that orb. And now we don't even know where it is. Oh, yes, we do. Right this way, gentlemen. E a quanto pare, ragazzi, era tutto un grande malinteso. Vogliamo credere a Declan? Facciamo che gli crediamo. Non c'è nulla da prendere qualche anno sopra. Magari là in fondo ci sono dei barili da rompere, credo. Vediamo. Magari ci troviamo dentro qualcosa di utile. Una mini medaglia, ragazzi. Ne avevo trovato un'altra anche mentre non giocavo insieme a voi, quindi dobbiamo fare tutto il giro per scendere. Qui c'è anche il cameriere del signor Declan, di cui possiamo parlare se vogliamo. Quindi eccolo qua, ci sta aspettando. So, where is it? After I handed over the orb, I made sure to keep my ear to the ground about where it ended up. Well, a little bird tells me that Hendrik and his men took it to the Kingsbarrow, and it's been under lock and key there ever since. The Kingsbarrow, huh? That's southeast of town. Same direction as Cobblestone. Which means we can kill two birds with one stone. You coming, Dirk? A little adventure for old time's sake? Sorry, no can do. I got a shop to run and I'm a married man these days. Married? Wow, you really have changed. Well, you always said you wanted to settle down and maybe go into business someday. I'm happy for you. We'd better get going. Take care, Dirk, and thanks for everything. You too, old pal. Be lucky, eh? And don't you two go doing anything I wouldn't do. The south gate is crawling with guards. We won't be walking out that way. And Hendrik's men are too uptight to take bribes. Guess we'll have to go the long way round. If we skirt round the hills to the south, we should be able to approach the Kingsbarrow from the other side. We can drop into Cobblestone on the way. Okay, let's head back downtown. Watch yourselves out there, eh? They don't call that forest round there the Mangle Grove for nothing. There's plenty... It'll take more than a few kid stories to scare us off. And besides... Allora, ragazzi, dobbiamo fare il giro, ho detto. Però da che parte andare veramente? Dobbiamo provare a scendere. Perché io sinceramente... Vediamo gli aiuti, ragazzi. Parla con i compagni. Parla con i compagni. Il buon vecchio Declan, non avrei mai dovuto dubitare di lui. E siccome il globo lo sepulta, possiamo fermarci nel tuo paese natale, in due strade. Dirigiamoci a sud verso il bosco torto. Boh, sembra proprio che dobbiamo uscire da sud, quindi... Però ci sono le guardie. O combattiamo, ragazzi, vediamo il da farsi. Vediamo qua come c'è scritto, ma c'è la nostra taglia qui. Il figlio dell'ombra ricercato, si pensa che questo pericoloso fuggitivo sia nascosto a Elador. Se lo avvisate, allertate immediatamente le autorità. O a meno che... passare per il quartiere periferico. Ci stavo pensando, in effetti, di tornare giù per il quartiere periferico e tornare da quelle parti. Ora, mappa.
Dunque, eravamo sbucati da vicino alla chiesa, se ricordo bene, quindi siamo anche equipaggiati in modo nuovo, non dovremmo avere problemi a visitare le nuove zone. Allora, dobbiamo trovare il punto in cui scendere nel quartiere periferico. Era una grotta. Eccola, vedete, era in fondo. Ora dobbiamo svoltare, anzi proseguire e prendere la svolta più avanti. Sono riuscito a fare gli attacchi pimpanti, forse l'avevo detto anche nell'altro video, però sono passati 2 giorni da quando ho giocato l'ultima volta, anche se stasera ve li carico tutti insieme, li vedrete tutti online, gli episodi. Quindi mi sono un po' dimenticato di quello che vi ho detto 2 giorni fa, ho solo editato il video e come farò per questo. Allora proseguiamo e vediamo di passare dal quartiere periferico, ragazzi. Purtroppo, come vedete, il gioco ci mettiamo a corsa automatica, così possiamo gestircela tranquillamente. Allora qui c'è il salvataggio, quindi usciamo di qua. Allora adesso dobbiamo vedere la strada per il bosco torto. Avevo già esplorato tutta questa zona giocando da solo e avevo fatto un po' di esperienza. Ecco, esattamente di qua. Any sign of them? No, nothing. Let's search the town again. Svegli le guardie, Look at all those sono stato in lights. città fino a 2 They're secondi pretty fa. keen to find us, huh? We better steer clear of Heliodor until the heat dies down. All right, through the Mangle Grove and onto Cobblestone. Let's do... Ok, allora, dobbiamo andare al bosco torto, che se non mi sbaglio in basso. Guardo la mappa, ragazzi, per sicurezza. Ecco il bosco torto, quindi proseguiamo di qua. Poi facciamo una mini curva. Evitiamo i mostri che non ci danno anche tanta esperienza qua, guardatevi. Sentiero per il bosco torto. In alto a sinistra, come vedete, abbiamo anche degli ultimi indizi. Abbiamo toglierato qualche mostro, sembra. In fondo c'è qualcosa da prendere che mi è sfuggito. Mi dispiace. Prima se venivate qua non potevate procedere, ci diceva che non era la strada che dovevamo fare, adesso ci lascia entrare, quindi vediamo come avanza il gioco. Ecco c'è questo torno, questa zona mi dà l'idea che sarà tutta da guardare. Qui abbiamo un mercante, un venditore ambulante. Per festeggiare il nostro incontro farò dei sconti speciali. Allora, c'erano quello che era in vendita in città, so che qua costa meno, io l'ho comprato in città. Posso trovare il tamburo? Grazie signore gentile. Abbiamo la mappa, abbiamo già tutta la mappa, però quanto è grande il bosco torto. Noi dobbiamo andare... dove? Troviamo la capanna del tagliarino, dai. Andiamo naso, in giro, tutto. Quello di fare i mostri. E questi tormenti mi sa che sono molto facili da grande, perché appaiono all'improvviso. Proseguiamo dentro.
che là sotto quel gigante che non sa veramente di minaccioso, Questo non è manco il caso di considerarlo. Ecco, questo è un luogo tranquillo perché c'è una statua della dea. Look at that! A campsite! And just when we needed one. Still a fair way to cobblestone. Let's... I still can't get over old Dirk. He didn't just go straight, married, shop in the best part of town. He went straighter than straight. Just like that. We used to be thick as thieves. Literally. We'd travel the world, always on the hunt for loot. Ah, those were the days. Oh, speaking of which, I just thought of something we acquired back then that might come in handy. Yep, I've decided. I'm giving it to you. You'll love it. We sure did when we got our hands on it. Behold, the fun-size forge. Pop a few raw materials on top, bash them with the porta pounder, and bop's your uncle. New equipment. And I'm not just talking steel swords and the like. Wooden boomerangs, a natty new jerkin. You name it, this thing can make it. Sweating over a hot forge was never exactly my style. But I have a feeling you'll get more use out of it than I ever did. You can't just go smashing stuff together willy-nilly, though. You'll need the recipe for the piece of equipment you want to make. Here's a little something to get you started. You should strike while the iron's hot. Utilizzare la forza del viaggio, guida per i principianti. Ha imparato come si crea la spada di bronzo, la daga divina e la... There are recipes hidden all over the place. Treasure chests and bookshelves are always a good bet. Allora, ci sono dei trofei, ragazzi, sulla forgia da viaggio, Allora, la forgia da viaggio. Usala per creare pezzi di equipaggiamento di ogni tipo usando le ricette che descrivono come utilizzare i materiali che troverai nel corso della tua avventura. Potrai trovare nuove ricette nei forziere, sugli scaffali, tra i libri e sarai in grado di procurarti i materiali necessari sconfiggendo i mostri o cercando nei pressi dei puntini luccicanti. Coraggio, prova subito a creare il tuo primo capolavoro con la ricetta che Erik ti ha dato. Allora, rielabora un oggetto, forgia spada. Allora, spada di bronzo che è comunque più forte dello spadone che abbiamo comprato adesso, quindi io la creerei. Abbiamo la seice, il rame. Allora, creare oggetti con la forgia è veramente semplice. Scegli i batti per iniziare a lavorare gli ingredienti e seleziona finisci quando ritieni di aver completato il processo di creazione. Colpisci le singolari dell'oggetto con il tuo martello tascabile per inserire l'indicatore blu che si trova accanto a esso. Per ottenere risultati migliori fai fermare tutti gli indicatori nella zona verde. Per ottenere informazioni consulta suggerimenti per leggere. Mi sa di roba abbastanza difficile, ma ci proviamo. Allora, proviamo, Batti. Allora, la zona verde, scusate, avevo sbagliato nella prima. Allora, valuta. Allora, ci fermiamo, guardate. Spada di bronzo pieno. 2 perle del perfezionista.
Ogni volta che forgerai un successo a un pezzo di equipaggiamento riceverai le perle del perfezionista. Queste sferette possono essere usate per rielaborare gli oggetti e migliorare ulteriormente le caratteristiche. Non preoccuparti di perdere il capolavoro che hai già creato, se anche tu non riuscissi a rielaborare un oggetto non lo perderesti comunque. In caso di successo invece otterrai qualcosa di realmente spettacolare. Possiamo provare subito. Rielabora un oggetto. Andiamo sulla borsa dell'equipaggiamento. Spada di bronzo +1. Non abbiamo perle a sufficienza, perché ne servono 3, mentre per lo spadone che abbiamo equipaggiato su Sion andrebbero bene, no? Però vabbè, io non andrei a rielaborare adesso, era per capire queste cose. Forge armi, coltelli, la daga divina la possiamo forgiare, ragazzi, ed è più potente per il nostro Erik, quindi confermiamo di creare anche la daga divina. Batti, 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 ok, batti, batti, batti. Lui darà comunque il petto in alto, valuta. Verrebbe benissimo. La daga divina addirittura abbiamo forgiata +2, ma perché prima l'avevamo forgiata mai la spada, quindi ok, tra 2 perle del perfezionista. Allora, vogliamo utilizzare le perle del perfezionista per provare a migliorare la spada di Sion, che andrà ad equipaggiare. Ragazzi, facciamo tentativi insieme. Adesso stiamo attenti a quello che facciamo, Sotto. Valuta. Verrebbe una meraviglia, vai. L'abbiamo completata, ok. Vediamo cosa viene fuori. Perfezione addirittura. Spada di bronzo +3. Ok ragazzi, ora abbiamo fatto questi tentativi insieme, come avete visto, la mettiamo nella borsa e io direi che possiamo uscire dalla forgia di ghiaccio. Sì, sono andato come mi aspettavo. Si vede che hai talento per attività creative, ma non montarti a testa, questo è un atto difficile e complesso, ci vorrà molto tempo prima che tu ne apprenda tutti i segreti. Usare forgia da viaggio ogni volta che sei in un accampamento, quindi quando ti viene voglia di realizzare qualcosa di nuovo, la prima cosa che dovrai fare è guardarti intorno e cercare un faro. Va bene, oggi può bastare, abbiamo avuto una giornata impegnativa, cerchiamo di riposare un po'. Il sole è già alto in cielo, sveglia, mettiamoci in marcia, dobbiamo andare a Rocca Pietra. Ok, conferito per aver creato la forza per viaggio un pezzo di equipaggiamento di livello +3. Battere per migliorare, abbiamo fatto il nostro trofeo, ragazzi. Quindi, qua abbiamo un cagnasso. Se ne toglierà fino dentro. Allora, tutto rimane se vogliamo provare a vedere se nella casa c'è qualcosa, qualcuno soprattutto. Vediamo ragazzi. Un forziere abbandonato. Beh, io lo apro, Economia di scala, come ricettato. Inizia a sfogliare. Ho imparato a fare gli scudi a scaglie e le armature a scaglie, ragazzi. Che sia il caso di passare la spada e lo scudo, ma questo lo vedremo nel prossimo episodio, perché sinceramente non voglio riaprire la forgia da viaggio adesso, vorrei portarvi qualche altro contenuto. Quindi, allora, vediamo la mappa, La capanna del tagliarine sembra fermarsi qua, nel senso che più avanti c'è un ponte distrutto. Come facciamo a passare? Mi sa che dobbiamo trovare un'altra strada, diamo un'occhiata intorno.
molto bene. Io resto impaziente di fare altri materiali, ragazzi, di pozzi chiusi, che di solito dovete anche crearli i pozzi. Fare altri materiali per ottenere altre armi e altri oggetti al fine, ecco, forse di qua c'è un'altra cosa. Il macchio si va alla mano sinistra perché non sembra rispondere a pianta della formazione vicino alla mano sinistra, lo proviamo. Non integrare nulla di assurdo. Come ci sente, Chop, chop, chop. Chop around the clock. 1, 2, 3, look out, trees. Oh, a woodcutter's life is the life for me. What in the world? I repaired the bridge only yesterday, and now some blighter's gone and destroyed it again. Ta-da! You called? Tricky devil at your service. I went to a lot of trouble to smash up this stupid bridge. I'm not about to let you fix it again. Here, get a load of my devilishly tricky shapeshift beam. Now that's what I call tricky. 1 minute you're a silly old woodcutter, the next minute you're a smelly old dog. I'm a devilish genius. Now, what mischief shall I get up to next? Oh, so much trouble to cause so little time. Bye, doggy. Stay. An empty treasure chest. I think I've just hit upon my most devilish trick yet. What the heck just happened? You touched that plant and then I saw all this crazy stuff. You really expect me to believe that this mutt here is actually the woodcutter? Huh. There's never a dull moment with you around. I'm gladder every day I broke you out of jail. Well, all I know for sure is that we're never going to get out of this forest until we get that bridge fixed. And if what we just saw was true, Rover here is the only one who can fix it. Why don't we find that chest and have a word with our mischievous friend? Let's head back the way we came and see if we missed it somewhere. Ok ragazzi, abbiamo scoperto che il cane è il taglialegna trasformato dal diaburrone e quindi adesso dobbiamo muoverci in compagnia del cane in questa foresta a cercare poi il forziere. Quindi io quasi quasi vi saluto qui. Se vi è piaciuto l'episodio mi raccomando ragazzi, lasciate un solito like, togliete una cifra al canale. Noi ci vediamo alla prossima, continuate a seguirmi, se mi farebbe veramente molto piacere. Io faccio il tentativo con appoggio da viaggio e che dire, ciao ciao a tutti e grazie di essere stati con me. Iscrivetevi al canale. Ciao ciao.